Ecco qua, di nuovo questi occhietti rossi con flash, bella, mannaggia questa luce rossa, bella, perché ti vengono questi occhietti da flash? Piccino, ci sono bene gli occhi rossi, bella patatina lei, vieni in braccio, vieni, vieni in braccio, bella, bella piccolina, si abbraccia tutta lei, piccolina, bella, piccolina, piccolina, bella, amore, piccolina, bella, patatina piccolina, è rimasta in strada lei, bella, Mangiamo ora, facciamo la pappina, amore, la pappina, la pappina, si, si, la pappina.